Vittoria importantissima quella dei Cattolica ottenuta sull'ostico campo dell'Igea Marina. Partita equilibrata nella prima frazione di gioco con gli ospiti che hanno premuto sull'acceleratore in maniera più decisa nei secondi 45 minuti, trovando il gol partita a cura di Di Filippo. Prima del calcio d'inizio, un minuto di raccoglimento per il compianto Davide Astori. I padroni di casa fanno subito la voce grossa, chiamando al settimo l'attento Andreani alla presa a terra. Igea che vuole fare bella figura contro la capolista e davanti al proprio pubblico. Pirini da distanza proibitiva cerca Jolly. Andreani controlla la traiettoria e spegnersi sul fondo. Il Cattolica si rende pericoloso con una discesa di mani respinto dall'estremo di casa Rossi. Mina Capilli invece sul versante opposto tenta la solo personale, vince un contrasto in maniera fortunosa ma alza la mira. Il Cattolica nuovamente si spinge in avanti con Casola al centro, cross ribattuto sui piedi Pasini che spedisce a lato. Ancora Cattolica pericoloso, questa volta con un tiro cross di Casola bloccato da Rossi. Chiusura di tempo con questo tentativo di Pasini respinto in corner ancora da Rossi. Nella ripresa dalla bandierina arriva la conclusione di Brighi che da dentro l'area mette incredibilmente alto. Da punizione gli ospiti insistono, Casola chiama Rossi alla deviazione in corner ma il gol è nell'area. Ma prima c'è questa sponda di Di Filippo per Pasini, pallone fuori misura. L'Igea commette l'errore a questo punto di scoprirsi, di concedere campo ed ecco che D'Elia si imbola servendo all'occorrente Di Filippo un cioccolatino che è solo da scartare. 1-0 per il Cattolica e felicità immensa per l'attaccante in maglia numero 9 che non si risparmia in fatto di festeggiamenti con la relativa tifoseria. L'Igea ha una timida reazione a questo punto con questo traversone di abbondanza direttamente in bocca al portiere. In chiusura di partita il Cattolica sfiora la marcatura con l'asse Ceramicoli Di Filippo ma Rossi evita un passivo che sarebbe stato onestamente troppo pesante.